Oggi siamo qui sul fiume Po, a Gaiba, per aderire alla campagna europea promossa dall'European River Network Big Jump. È un grande tuffo simbolico che abbiamo scelto di fare proprio nel fiume Po per chiederne una maggiore tutela e soprattutto per denunciare la grave siccità che sta colpendo i nostri territori in questo periodo. È indispensabile prendere dei provvedimenti urgenti per provare a contrastare e mitigare gli effetti dei cambiamenti climatici che ormai sono sotto gli occhi di tutti ed è il motivo per cui oggi anziché fare questo tuffo simbolico dal momento in cui non c'è acqua abbiamo deciso di realizzare una partita in spiaggia di Big Volley e prendere il sole con degli obrelloni come si farebbe in qualsiasi spiaggia nel nostro mare.